Avevo disimparato a usare la parola amico. Non vedevo amicizia intorno a me, se non solo per interesse. Fino a che arrivò un momento in cui, alzando gli occhi al cielo, mi accorsi che in lui avevo trovato un amico, qualcuno che mi ascoltava, forse più ancora di chi avevo vicino prima. Così come per la terra, che ti nutre, ti sfama, non ti fa del male. Questo è il significato della parola amicizia. È colui che non ti fa del male, non ti fa soffrire mai. Casomai ti aiuta se hai bisogno, in un modo o nell'altro. Ecco perché chiamo amico cielo, amico sole, amica terra. La natura tutta è amica. Se non la deturpi, se non la offendi, non ti fa del male. Solo verso gli uomini. Ho imparato a diffidare la parola amico perché sanno farti soffrire senza nessun motivo.